Amavo tutto di lui, le sue mani, l'odore della sua pelle, mi ha fatto perdere la testa. Posso far tornare tutto com'era, Emily. Ti giuro che posso farlo. Vi ricordate questa bellissima donna? Ciao. Come vanno le cose tra voi? Finalmente riesco a dormire, ho più energia, facciamo l'amore. Chi produce questa medicina diventerà ricco. 9-1-1, dica. Ho bisogno d'aiuto. Ho ucciso qualcuno. C'è stato un incidente. Cosa facciamo? Nessun segno di effrazione o di lotta. Dov'è il suo avvocato? L'ha voluto. Continuava a parlare di lei. Non capisco perché stia succedendo. La conosci? Emily, che succede? Dì alla colpa alla Blix. Non dovrei più farmi curare da te. Qualcuno sarà punito. Laschiamo molte cose che non... Tu mentivi a lei, lui mentiva a me. Rivoglio la mia vita! Lo sai che non sono pazza. Tutti sanno tutto. Emily, sei sveglia? Distruggilo. Prima che distrugga te. La sua bornissima stained. 화 opportunities. La sua bornissima. La sua皇ia è a spirale. Oddio è la tua, mossislabile.